John Aldrich sta per affrontare la più terrificante forza che il genere umano conosca I genitori Non vogliamo essere di peso, dormiremo in macchina Gli invadono la casa Io non ho visto niente Gli distruggono il matrimonio Sei molto più carina e gentile della sua prima moglie Non te l'avevo detto Eri già stato sposato e non hai detto una parola Mi sarà sfuggito Guai in famiglia Ha sempre adorato questa macchina Scusa se ti dico una cosa Frena, frena! È giusto che ci muoia dentro Sono i suoi migliori amici Mi sei mancato Io non so proprio chi cavolo sei Ma anche il suo incubo peggiore Non deve essere una cosa catastrofica Un semplice incidente andrà benissimo Oh no! Non tutti hanno la fortuna di essere orfani Guai in famiglia Grazie a tutti i suoi migliori amici Grazie a tutti i suoi migliori amici